Bentornati in soffitta, dove il passato rivive e il fascino di un'epoca indimenticabile continua a farci sognare con la bellezza delle sue protagoniste. Se ancora non lo avete fatto, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdere nessuna delle nostre avventure nel mondo della cultura pop anni 70, 80 e 90. Oggi dedicheremo il nostro tempo a un'icona del cinema italiano, la meravigliosa Mirella D'Angelo, una diva dal fascino magnetico e dalla bellezza mozzafiato, che ha saputo incantare il pubblico con la sua eleganza e la sua sensualità. Nata il 16 agosto 1956 a Roma, Mirella si è formata presso l'Accademia Nazionale d'Arte Drammatica, una scuola prestigiosa che ha affinato il suo talento naturale per la recitazione. Il suo debutto avviene nel 1974 con il film Terminal, e già da allora si intravedeva il potenziale di una grande stella. Ma è negli anni '80 che il suo nome diventa sinonimo di bellezza e sensualità, grazie a una serie di film che ne hanno esaltato il fascino inconfondibile. Uno dei ruoli che ha lasciato il segno nella sua carriera è senza dubbio quello in Caligula, 1979, diretto da Tinto Brass. Questo film, controverso e audace, ha fatto parlare di sé per le sue scene esplicite e la sua natura provocatoria, ma la presenza di Mirella ha dato un tocco di classe e magnetismo che ha saputo catturare l'attenzione di tutti. Chi non ricorda quella bellezza che spicca tra le scene del film, rendendo l'atmosfera ancora più travolgente? Brass sapeva scegliere le sue muse e con Mirella ha decisamente fatto centro. Ma non fermiamoci qui. Negli stessi anni, D'Angelo ha partecipato a un altro film memorabile, 1982, diretto dal maestro del brivido Dario Argento. Qui interpreta il ruolo di Marion, una giovane donna che finisce per essere una delle vittime del killer. Il film, oltre a essere un capolavoro del giallo all'italiana, esalta la sua bellezza in modo drammatico, regalando al pubblico una delle sue performance più intense. In Tenebrae, Mirella non solo dimostra di essere un'attrice versatile, ma incarna perfettamente quel mix di sensualità e mistero che caratterizza molte delle eroine dei film di Argento. Non possiamo dimenticare però il suo lavoro con il grande Federico Fellini in La città delle donne, 1980. In questo film surreale, Fellini esplora il mondo femminile attraverso gli occhi del protagonista, interpretato da Marcello Mastroianni. E chi meglio di Mirella poteva rappresentare l'incarnazione della femminilità con quel suo fascino enigmatico? Il suo ruolo in questo film è breve ma significativo, poiché arricchisce l'atmosfera di mistero e sensualità che avvolge la pellicola. La carriera di Mirella si è poi arricchita di collaborazioni internazionali. Ha partecipato a film come Le Guignolo, 1980, con Jean-Paul Belmondo, e Apartment Zero, 1988, dove recita accanto a Colin Firth. Sebbene molti la ricordino per i suoi ruoli più provocatori, Mirella ha dimostrato una notevole versatilità nel passare da film d'azione a thriller psicologici, mantenendo sempre un livello di classe e fascino che poche attrici possono vantare. Non solo cinema, però. Negli anni '80 Mirella è apparsa su diverse riviste per adulti, tra cui alcune delle più celebri pubblicazioni italiane. La sua figura statuaria e il suo fascino senza tempo l'hanno resa una presenza ricorrente su queste pagine patinate, che celebravano la sua sensualità e il suo carisma, contribuendo a cementare il suo status di icona erotica del cinema di genere. Negli anni '90, D'Angelo ha iniziato a ridurre le sue apparizioni cinematografiche, dedicandosi anche al teatro e alla televisione, ma non ha mai smesso di affascinare il pubblico. Tra i suoi ultimi lavori ricordiamo il film The Pope Must Die, 1991, e alcune serie televisive europee, a conferma della sua capacità di adattarsi a contesti diversi e ruoli sempre nuovi. Mirella D'Angelo è stata e continua a essere una delle attrici più iconiche del cinema italiano, grazie alla sua innata sensualità, al suo talento e alla sua versatilità. Ancora oggi la sua bellezza e il suo fascino rimangono indelebili nella memoria di chi ha avuto il piacere di vederla sul grande schermo. Quindi, amici della soffitta, se siete fan del cinema di quegli anni e avete amato anche voi le interpretazioni di Mirella, lasciateci un commento con il vostro film preferito e non dimenticate di iscrivervi al canale.